Buonasera. Quanta bella gente. Oh, io... Grazie. Io sono solo un ospite qui. Mi hanno detto, dai, fai un pezzo, che ci va? In fondo ci sei passato anche tu, no? Confesso. So cosa vuol dire stare lì dietro. Soprattutto la prima volta. Hai l'ansia da prestazione che ti divora. Ti scappa la pipì. La salivazione va a nanna. E poi tutti, nessuno escluso, pronunciano la fatidica frase. Ma chi me l'ha fatto fare? Ansia, terrore di affrontare il pubblico, di sbagliare una battuta, di non reggere un'espressione o di sbagliare la dizione. Ansia. Oh, tranquilli, quella non passa mai. E senza contare la paura di non ricordare. C'è sempre una parola, una maledetta parola che ti aspetta all'arco. Quella parola che quando provi dimentichi sistematicamente. Te la puoi ripetere 10, 100, 1000 volte, ma lei niente. Non ne vuol sapere di rimanerti impressa. Insomma, è proprio una tortura stare qui sopra. Gli attori sono masochisti, questa è la verità. E voi non è che aiutate, eh? No, anzi. Magari è la prima volta che venite a teatro, magari vi ci hanno costretti a venire. Non è capita una beata mazza, non vi piace, non vi è mai piaciuto, volevate stare a casa a guardare la partita alla televisione, ma vi tocca. Figlia, moglie, mamma, sorella, zia, cugina, che siano, vi tocca. Parlo in maschile perché in genere le donne vengono più volentieri a teatro. È un fatto. Comunque, siete lì. Con un occhio distratto al palco e uno attento al vostro prolungamento naturale. Parlo dello smartphone, naturalmente. E di cosa vi accorgete? Di quella stupida, insulsa esitazione che può capitare e che, guarda caso, capita proprio su quella maledetta parola che già sapevamo non avremmo ricordato. Ansia. Parole. Le parole sono importanti, hanno un perché. Alle volte segnano un confine. Sapete, per quelli della mia generazione ce n'è uno in particolare. È un verbo in realtà. All'infinito indica volontà, determinazione, direzione. Ma se lo declini al presente diventa capriccio fine a se stesso. Il verbo è volere. Se diventa voglio, suona stonato. O meglio, suonava stonato. Oggi è la regola, no? Voglio essere bella, voglio essere ricca, voglio essere felice. Voglio quella crema che rassoda. Voglio un ferro a stiro nuovo, voglio una macchina, voglio un'app, anzi due, tre, tutte le app le voglio tutte. E poi voglio un amore. Magari un figlio. Voglio un televisore grande. E voglio quello smalto che ho visto su Amazon. Sì, lo voglio. Voglio anche quello. Voglio. Vogliamo tutto. E quando ce l'abbiamo, sentiamo un vuoto pazzesco. E allora ripenso alle parole di mio padre, quando diceva: occhio, figlia mia. Chi troppo vuole nulla stringe. Forse dovremmo smettere di dire voglio e tornare a un più conciliante desidero. Meno arrogante del volere, no? Il desiderio è più poetico, ha molte più sfumature, è per così dire più delicato, strizza l'occhio ai sensi. Datemi retta, coltivate il desiderio. Nulla è più appagante. Sono Martina Bracali. Grazie per avermi ascoltato. Passate una piacevolissima serata. Loro sono carichi. Vi divertirete. Ciao.